Cosa hanno in comune questo drone e questa bici? Sono fatti dalla stessa azienda, cioè DJI. Ciao a tutti, io sono Marco Toniolo e questo è MTV Mag e oggi parliamo di una e-bike completamente nuova sia dal punto di vista del motore che del telaio, e cioè la AM Flow che vedete qui. È un progetto sviluppato da DJI, il colosso dei droni che tutti conoscerete sicuramente. È un progetto che va avanti già da anni, infatti ci hanno coinvolto già l'anno scorso per una fase prototipale, per sapere il nostro parere, e questo è il prodotto finito che adesso trovate nei negozi e online. È una e-bike con telaio completamente in carbonio, motore Avinox, quindi motore proprietario, batteria da 800 Wh in questo caso, c'è anche da 600 Wh, ruote da 29 pollici davanti e dietro, ma è configurabile anche come mallet, una geometria moderna, ma soprattutto una coppia massima di 105 Nm e un picco di potenza di 800 Watt, che arriva addirittura a 1000 quando si attiva la modalità Boost, che vi farò vedere fra poco. Vi starete chiedendo, sì, ma qual è la novità rispetto alle altre e-bike? Beh, innanzitutto il peso, perché questa bici in taglia L, senza pedali, pesa 20,5 kg sulla nostra bilancia. Ripeto, la batteria è da 800 Wh, e il montaggio vedete che non è super leggero, infatti troviamo una 36 all'anteriore, un ammortizzatore con piggyback al posteriore, abbiamo una gomma Exoplus, quindi con carcassa rinforzata al posteriore. Insomma, non si è limato ogni grammo per far bella figura sulla bilancia, ma il montaggio è ben pensato per lo scopo di utilizzo, cioè una trail bike. Infatti non è una bici da enduro, ma una bici da all mountain, lo vedrete fra poco qua nel video. È una bici con una geometria moderna, infatti abbiamo un angolo sella di 77 gradi, un angolo sterzo di 64 gradi e mezzo, un carro posteriore di 445 mm, quindi piuttosto lungo, cosa che aiuta molto sulle salite ripide perché l'anteriore rimane ben incollato a terra. Una novità assoluta è il display touch posto sul tubo orizzontale, però è possibile cambiare le schermate anche attraverso questo comando remoto posto sulla parte destra del manubrio. Sulla parte sinistra troviamo invece altri due tasti che servono a cambiare le assistenze. A tal riguardo le assistenze sono completamente personalizzabili con un'app che si abbina alla bici in maniera super veloce. Scordatevi le app di altri marchi conosciuti dove ci si impiega fin troppo tempo ad abbinare il telefono alla bici e soprattutto a far abbinare l'app alla bici anche quando si è in giro. Qua il software è veramente top. Per noi questo è il software migliore presente attualmente sul mercato per quanto riguarda l'abbinamento telefono e bicicletta. Infatti basterà inquadrare un codice QR che compare qua sul display per abbinare il telefono, quindi veramente una cosa velocissima. Inoltre ci sono un sacco di opzioni diverse e dicevo è possibile personalizzare le assistenze. Le assistenze che sono 5, vale a dire Eco, Trail, Turbo, Boost, che è un'assistenza molto particolare, cioè premendo il tasto più in alto per qualche secondo si avrà una potenza massima di 1000 Watt e una coppia massima di 120 Nm. Il quinto livello di assistenza è l'auto, cioè un livello di assistenza adattivo a quanta forza uno mette sui pedali, paragonandolo al Bosch LiMTB. Anche questo è settabile nella sua coppia massima, quindi si può decidere di risparmiare la batteria. A proposito di batteria, la batteria da 800 Wh viene dichiarata per il suo peso a 2,7 kg più o meno, qua sotto trovate i grammi esatti. Invece per quanto riguarda il motore, adesso ve lo faccio vedere smontato. Un'altra particolarità molto apprezzata è questo caricabatterie. Qua vedete dove si inserisce la spina, perché questo caricabatterie è velocissimo. Infatti guardate adesso sul display cosa mi dice quando lo metto in carica e vedete che per arrivare alla carica completa mi dice che ci vorrà 1 ora e 42 minuti. Considerate che questa è una batteria da 800 Wh. Questo significa che se uno si trova ad un rifugio e vuole ricaricare la batteria, se si porta dietro il caricabatterie, beh, in un'ora quasi ricarica l'intera batteria da 800 Wh. Visto che per questa AM-Flow si parla tanto di pesi, andiamo a pesare. Per prima cosa il motore, che vedete qui, è identico a quello che è montato sulla bici adesso, l'abbiamo smontato giusto per farvelo vedere perché ne avevamo un altro. Siamo sui 2570 grammi per l'unità motrice. Andiamo adesso a vedere il caricabatterie che pesa sui 940 grammi, quindi un chiletto da mettere nello zaino per avere però un'autonomia veramente enorme se per caso uno si fermasse a mangiare per un'oretta e volesse proseguire il suo giro per fare migliaia di metri di dislivello. Il passaggio dei cavi avviene nel telaio, quindi non nella serie sterzo, per fortuna, così la manutenzione è più facile ed è anche più bello da vedere. Al momento si sente un beep quando si cambiano i livelli di assistenza. Purtroppo non è possibile togliere questo beep da app o da software, ma solo per il momento perché ho chiesto a DJI e mi hanno detto
che sarà possibile in futuro. Lo stesso discorso vale per la schermata, cioè per cambiare la schermata del display. Anche qui c'è questo bip che a me dà piuttosto fastidio quando uno è nella natura. La resistenza motore spento è piuttosto alta, diciamo che è del tutto comparabile a quella dell'attuale Bosch, è più alta dell'attuale Shimano. Vedete che la trasmissione SRAM è sì elettronica e wireless, però è alimentata dalla batteria delle e-bike. Questo significa che se il motore è spento, il sistema è spento, il cambio non funziona. Lo stesso discorso vale per la batteria, se è vuota il cambio non funzionerà. Al momento al posteriore ho una gomma Maxxis da 2,4, vedete che la luce è sufficiente anche se si gira in terreni fangosi, inoltre anche un 2,5 ci sta dentro senza problemi. Ben pensato questo carterino in gomma per evitare che lo sporco vada fra il carro e il triangolo anteriore andando a tritare la vernice. Inoltre la catena non va a sbattere sul fodero basso, cioè va a sbattere sì, però è silenziosa perché questo batticatena è ben imbottito. La batteria non è estraibile perché infatti per tirarla fuori sarà necessario prima smontare il motore. Ripeto, una batteria da 800 watt, però è possibile mettere anche una da 600 al momento dell'acquisto. Eccoci subito sul sentiero tecnico. Io ho fatto 700 metri di dislivello in modalità eco, mettendo 140 watt di mia potenza nelle gambe, su una strada asfaltata. Al momento con lo zaino, con dentro la telecamera, il drone tutto, io peso circa 75 kg, la batteria è da 800, quindi potete fare un po' due conti. Adesso sono in modalità auto, settata con una torque massima di 50 Nm, quindi per non esagerare, però c'è da dire che più spingo io sui pedali, più la bici mi dà assistenza. Eccoci su un pezzo con radici, quindi vediamo subito come si comporta. È anche bello scavato adesso. Wow. È veramente eccezionale perché non è brutale quando eroga la potenza in modalità auto. Quindi avete visto che sono riuscito a stare in equilibrio anche se ero fuori linea. Inoltre c'è un po' di override, cioè se smetto di pedalare continua ad erogare potenza, poco, perché devo dire che questo override è minore di quanto si trovi per esempio sul Bosch, però aiuta sui gradoni. Altro tappeto di radici, pedalo rotondo, l'erogazione è sempre molto prevedibile, anche se siamo in modalità auto. Il fatto che le pedivelle siano così corte, infatti siamo sui 155 mm se non sbaglio, aiuta a non picchiare i pedali sugli ostacoli, come per esempio questa canalina qua. D'altro canto, quando uno gira in eco, ovviamente avrà meno leva sui pedali, quindi farà più fatica. Però se usate questa bici su sentieri come questo, il vantaggio è evidente. Guardate qua il gradone, hop. Ecco, qua abbiamo visto che l'override è veramente corto, l'avrei preferito un po' più lungo, però qua la geometria aiuta perché io sono ben centrato sulla bici, quindi l'anteriore non sale facilmente, anche perché abbiamo un carro, guardate che roba, wow, fantastico, anche perché abbiamo un carro di 445 mm, cioè piuttosto lungo, e un angolo sella bello ripido di 77 gradi, cosa che mi aiuta a tenere l'anteriore incollato al terreno sulle salite ripide come questa. Avere la ruota da 29 pollici dietro aiuta in trazione sicuramente, perché comunque la gomma ha più impronta a terra rispetto a una 27,5, anche se il carro è abbastanza lungo, la ruota più piccola non disturba, anzi diciamo che dà più rigidità al posteriore nel suo complesso. Io continuo ad andare su in auto, adesso a livello di batteria sono al 64%. Wow. Questa era tosta, ma ha risposto bene. Avete visto che aveva una cadenza piuttosto bassa? Infatti un'altra delle particolarità di questo motore è che è bello pieno, cioè eroga potenza bene anche a basse cadenze, quindi non bisogna farsi troppi patemi d'animo su quante pedalate al minuto uno faccia, perché la potenza è lì e viene erogata. Ora ho il 60% di batteria rimanente, ho fatto
1100 metri di dislivello, certo 700 in eco, però questo è un motore che non consuma molto, soprattutto se uno lo personalizza un po' in modo da evitare che i Newton meter siano troppi, quelli che vengono usati, e quindi la potenza, perché ricordo che con 105 Newton meter di potenza massima, se uno li usa sempre tutti, ovviamente la batteria, anche se da 800, non durerà molto. Ha un bel equilibrio questa modalità auto a 50 Newton meter, perché il controllo sul ripido è ottimo, come avete visto, ma vedete qua, anche se il terreno è molto molto irregolare, l'erogazione è costante. Poi inoltre il carro è molto sensibile, quindi la ruota dietro copia bene gli ostacoli e sta bene in alto nel travel, quindi non ho problemi di ruota anteriore che si impenna. Il walk mode è unico perché guardate, adesso clicco su walk e la bici mi spinge. Se io mi fermo, vedete che qua c'è la pendenza, praticamente la bici non va indietro neanche se io non tocco i freni, è immobile, c'è come un freno motore che tiene la bici stabile. Solo nel momento in cui io ripremo il walk, ricomincia a spingere, mi fermo, zac, vedete che c'è un accelerometro che praticamente riconosce la pendenza e capisce cosa sto facendo, che mi sono fermato in salita e non ho bisogno però in questo caso di tirare i freni o di tenere la bici col mio corpo. Sempre nello stesso punto, quindi ripido e smosso, vi faccio vedere una ripartenza in turbo, quindi adesso io schiaccio sui pedali e vediamo se la ruota posteriore mi parte via, e invece no, vedete che anche in questo caso in turbo l'erogazione iniziale è relativamente dolce. L'app si aggancia subito alla bici, vedete che non ho bisogno di spegnere il motore, scendere dalla bici, qua mi fa subito vedere i livelli di assistenza veramente in maniera istantanea, ben diversa dall'app di Shimano, per dirne una. Eccoci ora sulla famosa traversata San Lucio, se volete venire a farla trovate l'itinerario qua nella descrizione, su Training Camp. Adesso sono in auto su questo tratto tutto su e giù e si nota pienamente come questa sia una bici da all mountain trail, cioè non un'endurona spinta, bensì una bici che brilla proprio nelle situazioni miste, quindi dove c'è salita e discesa, un po' di tutto. È bella stabile in discesa indubbiamente perché ha un bel angolo di sterzo aperto di 64 gradi e mezzo, e allo stesso tempo guardate come arrampica bene sul ripido. Adesso dal drone lo vedrete ancora meglio. Questa è una bella rampa ripida, mi metto in piedi sui pedali e non c'è problema. Quindi è proprio ben bilanciata la geometria, le sospensioni. È un giunto Horst, va ben calibrato, infatti non ho mai chiuso la sospensione posteriore in tutto questo tempo. Sono tuttora in auto, infatti non trovo necessario cambiare modalità perché questa si adatta bene un po' a tutte le situazioni di un tour alpino come questo. Sentite che c'è un po' di rumore di sbattacchiamento del motore, come d'altronde c'è su Shimano, c'è anche su Bosch. In discesa si sente che c'è qualche gioco, probabilmente per rendere il motore più facile da pedalare quando la batteria è spenta o quando si superano i 25 km all'ora. Il cambio SRAM T-Type su una bici del genere è una manna perché la potenza c'è, quindi bisogna stare attenti alla cambiata per non sfasciare tutto, però con questo cambio obiettivamente non serve perché si può cambiare benissimo sotto sforzo, quindi sulle e-bike in generale consiglio un cambio dove si possa cambiare così bene sotto sforzo. Vedete che anche nello stretto si gira bene, è una bici con la geometria azzeccata. Durante tutto questo giro non ho praticamente mai usato il turbo, se non per farvi vedere la ripartenza in salita, perché potendo personalizzare l'auto alla fine ho trovato la modalità che più si addice al mio stile di riding e a questo tipo di sentiero, quindi con salite tecniche e discese altrettanto tecniche,
In questo modo però la batteria veramente mi dura tanto, perché sono adesso a 1500 metri di dislivello e ho il 37% rimanente di batteria, che è un ottimo valore considerando quanto ho fatto di salita tecnica. C'è da dire che questa Aimflow ha anche la modalità boost, cioè se io tengo schiacciato il bottone in alto, il bottone alto diciamo a lungo, mi dà 30 secondi di, se non sbaglio, 130 Nm. Non so a cosa possa servire se non a partire un semaforo a tutta, però vabbè, insomma, sappiate che c'è. Per il resto guardate che posto, io vi invito veramente a venire adesso in autunno, che i colori e la luce diventano bellissimi. Qua andiamo nella prossima valle dove scenderemo e adesso inizia il sentiero di discesa, dove a parte dirvi che il motore fa un po' di rumore, per il resto vi ho già quasi detto tutto, cioè che la bici ha una geometria azzeccatissima e le sospensioni vanno molto bene. Vanno bene perché hanno comunque un'ottima sensibilità e il carro posteriore è bello progressivo, quindi non mi trovo a fare fondo corsa indesiderati, quindi ho un po' il meglio dei due mondi, nel senso di trazione in salita e grip in discesa. La rigidità del telaio è buona per essere una trail bike relativamente leggera con ruota da 29, anche perché al posteriore troviamo un archetto che unisce i foderi destri con quelli sinistri, cosa che per esempio sulla Rise non c'è. Bisogna anche considerare che al posteriore abbiamo una ruota da 29 che non conosco perché è marchiata Aimflow, è un cerchio in carbonio, quindi non so effettivamente quanto sia rigida. Adesso così a primo occhito non mi sembra certo la più rigida, però in complesso tutta la bici è rigida il giusto per un mezzo a trail all mountain come questo. Insomma, dopo tutto questo parlare, la domanda è: ma si sente veramente che una bici da 21 kg va meglio in salita e in discesa rispetto ad una da 24-25, una cosiddetta pachidermica? Beh, questo è chiaro, ma la cosa fondamentale secondo me è che qui ci troviamo di fronte ad una bici con una batteria da 800 Wh, cioè relativamente leggera sì, ma con una batteria che mi porta molto lontano, quindi le due cose abbinate la rendono una e-bike molto all round. Insomma, esame passato per questa Aimflow? Sicuramente sì. Motore, batteria, bici, geometria, materiali sono stati scelti veramente con cura e al momento il motore non ci ha dato problemi. Certamente è una bici nuova, motore nuovo, quindi bisognerà vedere nel tempo come si comporterà, quindi magari dopo un anno, 2 anni. Però ragazzi, abbiamo alle spalle un colosso come DJI, quindi per quanto riguarda l'assistenza non mi farei tanti problemi. Io vi dico solo che per quanto riguarda i prezzi, cliccate qua sotto nella descrizione, c'è un link che vi rimanda ai prezzi, alle specifiche e a tutte le informazioni che vi interessano. Io vi ringrazio di aver guardato questo video, sottoscrivete il canale se non l'avete ancora fatto, mettete un like e ci vediamo al prossimo. Ciao!